Priscilla è una ragazza come tante, ha sogni, aspirazioni e Priscilla soprattutto ha un grande amore. Romualdo! E questa è la storia di Priscilla e Romualdo, raccontata da coloro che gli vogliono più bene. Ma cosa volete, nostra figlia Priscilla? Non sono d'accordo su quello che sta facendo. Si è innamorata! Sì, ma cara, non è possibile una cosa del genere, perché l'hai visto quel coso lì di cui si è innamorata lì Romualdo? L'amore è giusto, io già alla sua età vedo le mie esperienze. Ho visto infatti, ho notato. E poi è la tua figlia? No, volevo dire, non è sua figlia, è la figlia del mio quarto marito. Si, cara, va bene, bevi. Bevi, cara, bevi. Tra l'altro io vorrei un pochino più di alcol in questa casa, perché non è ammissibile. Eh, vai a prendere dalle scorte il tuo figlio, il nostro figlio maggiore, perché guarda, ne ha da vendere. Ecco, sì, fortuna che c'è il nostro figlio maggiore, certo. Ah, fortuna, chiamiamola fortuna. Playstation Ah, ah, ah Priscilla Priscilla! Mi so che c'è un amico tuo! Priscilla! Mamma! Papà! Mi so che c'è qualcuno che vi cerca! Mia sorella Priscilla! Cosa volete che vi dica? Una gran brava figliola! Quando non mi rompe le palle mentre gioco alla play! Oppure l'altra sera per esempio ha usato la mia cocaina per fare un dolce scambiandola per farina! BASTORDO! Certo Priscilla! Mi ricordo di Priscilla! Una ragazza molto studiosa, molto brava! Ricordo con quanto amore si era data alla fisica quantistica e per poi non parlare a tutte le altre discipline così difficili, così improbabili per una ragazza della sua età! Quel Romualdo invece non riesco bene a inquadrarlo dal punto di vista scolastico anche perché era una specie di teppista alla Fonsi e un bullo di periferia insomma! Senza andata nel ritorno! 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 Priscila, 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 tu è l'era S. Priscila, non sai dire il mio nome, non sai dire il mio nome. La nostra storia da mare finisce qui, allora è mio Dio. Sognare un cielo azzurro all'orizzonte senza nuve, sognare un cielo azzurro all'orizzonte.